questo nuovo questo nuovo anno 2022, sperando che ci porti fortuna, dai, un drink spagnolo alle Canarie. Vi volevamo far vedere un po' qui il paesaggio. Puerto del Carmen, Lanzarote, alla vostra. Auguri. Dunque, avevamo detto che avremmo fatto una diretta qualche giorno fa, però poi ci siamo spostati, abbiamo lasciato il camper e abbiamo deciso di farla col nuovo anno. Quindi eccoci qua per rispondere a un po' di domande che ci fate, anche via mail, ci arrivano tante richieste e abbiamo deciso di appunto parlarne vis-à-vis. Non so se potete vedere quanto sole c'è. Siamo a circa, quanti gradi ci saranno? 24-25 gradi. È una giornata veramente bella e c'è un mare strepitoso. Siamo sull'oceano e era un po' freddina l'acqua oggi. Hai fatto il bagno tu però? Oggi sì, ho fatto il bagno. E niente, Lanzarote è un'isola delle Canarie molto bella, però non è l'unica, perché comunque noi ne abbiamo girate 4 con Lanzarote ed è molto diciamo caratteristica alle Canarie questa temperatura. Poi dipende da dove si va, perché in alcune isole, quelle del nord, ad esempio isola di Gran Canaria o Tenerife, al nord è un po' più nuvoloso a volte. Ora, volevamo appunto spiegarvi un po' la situazione, perché tanti ci chiedono, ci fanno domande, dove posso andare, quanto mi viene detassata la pensione, secondo voi è meglio quest'isola, è meglio la Grecia, è meglio il Portogallo, l'Algarve? Allora... una birra. Che hai fatto? Te l'ho quasi buttata addosso la birra. Dove c'è la birra? È qua. E allora abbiamo pensato appunto di parlarne a voce. Gli aspetti sono tanti. Gli aspetti possono essere, partiamo dal clima, Leo. Partiamo dal clima e facciamo un sondaggio anche tra di voi. Allora, se preferite un clima come questo tutto l'anno, c'è un'unica risposta secondo me, che è quella delle Canarie. Le Canarie sono distribuite proprio da est, quindi Lanzarote e Fuerteventura sono proprio prospicenti il Sahara, il Marocco, e poi si spingono verso nord. Però è anche vero che se uno va a Gran Canaria o va a Tenerife, la cosa non succede qui nelle due isole che abbiamo visitato queste settimane, ma quando siamo stati a Tenerife e a Gran Canaria la differenza fra nord e sud invece si sente, cioè il nord è più verde, è più umido, anche più bello dal punto di vista paesaggistico. Proprio oggi abbiamo finito di montare un video che pubblicheremo domani di un amico appunto che abbiamo intervistato a Tenerife e loro vivono a La Cruz, Santa Cruz, dove è tutto molto verde, dove però piove, non piogge intense, ma insomma piove, umido, e questo perché appunto poi c'è quella bellezza verde. E si vede Se si va giù a sud c'è un clima invece veramente estivo, più simile a questo. Come diciamo sempre, dovete visitarli i posti, perché veramente sono tante le opzioni e come si dice, le opzioni di scelta, quindi le varie sfaccettature, ecco. Lanzarote e Fuerte sono bellissime perché quasi lunari, vulcaniche, sono particolarissime. Qui le zone verdi sono veramente poche, qui al nord un po', ma si tratta di cespugli, licheni, o insomma veramente a Fuerte ci dicevano che hanno abbattuto molta vegetazione, molti
molte piante per i forni con i quali preparavano la calce, perché era un'isola dove si produceva molta calce e aveva una sua, così ci dicevano. Chi le visita oggi, la loro bellezza è proprio questo aspetto lunare, no? Siamo stati anche chiaramente nella zona del Timanfaya e lì è proprio È una cammini zona, sulla lava, anzi non sì, puoi camminare, è un parco, è un ti porta parco un pullman in di giro vulcani. per una stradina tipo quelle di Capri, solo che lì ci vanno con dei pullman enormi e insomma speri sempre che l'autista sia ben sveglio, perché è veramente molto bello, però molto bello. Allora, noi di Story Hunters ovviamente giriamo per farvi vedere i posti e per parlare anche del vostro cambiamento, quindi fondamentalmente la nostra idea è sempre quella di riuscire a darvi più notizie possibili rispetto a questi paesi che frequentiamo Stimoli, più che e altro, stimoli, perché sì, sono ovviamente. notizie. E per poter appunto poi decidere, perché voi possiate decidere dove dirigere la vostra prua. Però quello che volevo appunto sottolineare rispetto a questi posti è che hanno tutti le loro bellezze, perché la Grecia è un posto ovviamente che anche noi abbiamo nel cuore e ci torniamo sempre in continuazione volentierissimo. Io la E preferisco, dico scusatemi, mi espongo. certo, anche io la preferisco. L'unica cosa che per me, ad esempio, il clima è docet, quindi adesso in Grecia non ci sono 25 gradi. Forse a Creta, sì, forse a Creta, però dimmi, Allora SFD dice, lo dico abbiamo. perché ci ho vissuto a Fuerte per 2 anni, dal 2008 al 2010, ottimo, e faccio surf da tanti anni, quindi il clima è la mia vita e ovviamente sì, per uno che fa surf, no? Abbiamo intervistato qui a Famara, posto che quindi Conosci sicuramente sicuramente Famara, Lanzarote, conosci, una spiaggia un incantevole per surfisti. italiano, Alessandro, un istruttore di surf, e infatti voglio dire, è Vive gente che là ha da 10 sempre molto anni. chiaro il vento, il tempo, l'onda, cosa arriva, come cambia, giustamente, come chi veleggia per mare ha una relazione col tempo quotidiana, no? Io quello che volevo dire rispetto appunto alla scelta che dovrete fare, che volete fare, non so, quest'anno, tra 2 anni, tra tre, ci state pensando, state cercando di capire il posto migliore. E io volevo dire una cosa, Leo, cioè, perché bisogna scegliere il posto per tutta la vita? Per forza, cioè io vi incoraggerei anche a provare 3 anni, 4 anni, 2 anni, Anche cioè di me. anche di meno, un posto, non vi dovete portare, buttate anche le cose che avete, perché tante volte abbiamo troppa roba e ci vogliamo portare dietro troppe cose. Andate più surfate un pochino sulla vostra vita in modo più easy, più leggero e cercate, provate, anche una persona che vuole provare in pensione, magari non ha del tutto 85-90 anni ancora, quindi può comunque Corretto. tranquillamente pensare alle Canarie, perché le Canarie hanno una defiscalizzazione totale per chi ha una pensione lorda di 22.000 euro annue. Quindi si potrebbe pensare un primo anno, 2 anni, 3 anni alle Canarie, poi se ci si trova male ci si sposta, si va da un'altra parte. Quindi cerchiamo di seguire un po' anche questo cambiamento, non come un arrivare, ma come un viaggio. Non è la meta, ma è il viaggio stesso, il movimento stesso che rimette in moto meccanismi creativi, relazionali, no? che magari si sono un po' sopiti. Quindi il cambiamento in questo senso, l'espatrio in questo senso
non necessariamente, come dice Barbara, è qualcosa di definitivo, fisso, ma addirittura nemmeno di così stabile nel corso di un anno, no? C'è chi vive, la legge prevede 183 giorni, no? C'è chi vive un mese, 2 mesi, 3 mesi, chi 6 mesi, insomma è molto varia. La gente che abbiamo conosciuta in Tunisia sono a un'ora di volo da Roma. Infatti anche quello è il punto. Allora, il secondo punto che volevo toccare rispetto a questo, alla differenza dei posti da scegliere, è la lontananza. Allora, per voi quanto è importante essere in un'ora in Italia? Perché la Grecia è la più vicina, anche l'Albania, invece le Canarie hanno circa 4 ore di volo, quindi dipende, ecco, da voi anche quanto è importante la vicinanza con l'Italia, una delle altre cose da considerare. Certo, è un fattore. E l'Algarve, come arrivare in Algarve? In Algarve, ad esempio, per arrivarci bisogna organizzarsi, perché come anche io ho inserito appunto dei video informativi su come muoversi per l'Algarve, eccetera, consigliavamo appunto di noleggiare una macchina con rental cars da Siviglia, perché l'aeroporto più vicino e più facilmente collegato con l'Italia è quello della Spagna, a Siviglia, Subito dopo, che sta dopo il il confine. confine. Quindi bisognerebbe appunto noleggiare una macchina a Siviglia, prendere un volo low cost con Ryanair se riuscite su Siviglia, farsi 2 ore o oltre 1 ora e mezza, 2 di macchina per andare appunto in Portogallo, e pensare a un'organizzazione di viaggio diverso rispetto a quello di prendere un volo, arrivare. Ad esempio qua a Lanzarote l'aeroporto è a 10 minuti. E quindi ecco, ti organizzi, prendi una macchina e in 10 minuti sei, un quarto d'ora, sei a Puerto del Carmen o a Recife, insomma è tutto abbastanza vicino. C'è quello come qui a Puerto del Carmen, che è molto turistico, è fatto di urbanizzazioni, alcune di loro ben fatte, però è molto turistico, ha la sua piacevolezza, dei camminamenti, Ha una comodità di camminamento incredibile. E delle spiagge. Se vi piace molto camminare belle. è veramente bello, perché quanti chilometri saranno? Arrivi fino a Recife, per cui 8, 9, 10 km. 10 km, oltre 10 km, penso saranno Forse non so, 14, tanti. sì. Di camminamenti e di piste ciclabili, poi qui è anche pieno Ci sono gli scooter, quelli scooter che elettrici, con l'app molto prendi belli. e paghi 1 euro, lo sblocchi, con Noi 3 euro lo magari usiamo molto. fai un quarto d'ora di Se vi strada e allontanate, siete stanchi. è comodo. L'altro aspetto però delle Canarie invece è un aspetto anche molto più selvaggio, dove si possono trovare dimore e sistemazioni in paesi sull'interno, vicino alle zone vulcaniche, o bellissimo nella zona dove coltivano il vino, no? Puerto del Carmen no, non è Oppure- Gran Canaria, ma è Lanzarote. Puerto del Carmen e Lanzarote. Non so se ce n'è uno a Gran Canaria, non mi sembra. È una domanda? Sì, qui siamo a Lanzarote. adesso non lo so, mi Come ci isola. cogli, perché qui i nomi sono 7 le isole si Canarie. ripetono un po', no? Il Carmen, la Croce, può darsi che esista un porticciolo con lo stesso nome. Comunque in questo caso stiamo parlando di Lanzarote. Molto spesso dai commenti o le mail che ci arrivano notiamo che la gente non comprende bene questo tipo di passaggio, quindi secondo me va proprio spiegato dal punto di vista dello stato delle cose, lo stato di fatto. Cioè esistono degli accordi interstatali, cioè fra diversi stati. L'Italia ne ha con 120 paesi nel mondo, che sono accordi che gestiscono e regolamentano la doppia tassazione, no? Cioè il fatto che se io vivo in un paese straniero non debba continuare a pagare
le tasse sia nel paese dove vado a vivere sia nel paese in cui vivevo, la doppia tassazione. Per fare questo, perché uno non paghi più le tasse in Italia o da qualsiasi paese espatri, non vale solo per l'Italia. Ci sono tantissimi inglesi, americani. Vale per qualsiasi posto. Sì. Bisogna iscriversi all'AIRE, quindi l'AIRE è l'anagrafe degli italiani residenti all'estero. Quando l'AIRE rilascia questo certificato, a questo punto uno non usufruisce più della sanità del paese che lascia e non paga più le tasse nel paese che lascia, ma la paga nel paese nel quale va a risiedere abitualmente, no? E quello, per avere quel tipo di residenza bisogna soggiornare minimo 183 giorni ed essere iscritti all'AIRE. A questo punto è la legislazione del paese nel quale uno si reca che stabilisce che tipo di tasse debba pagare chi viene a vivere in loco, no? In questo caso, per esempio, il Portogallo fino a 2 anni fa prevedeva tassazione zero per i primi 10 anni. L'anno scorso, mi sembra, questa legislazione si è modificata e oggi si paga il 10%. Quindi Per 10 anni. Fa bene o non fa bene all'Italia? Bisognerebbe chiedere ai politici che hanno fatto questi accordi internazionali. Di solito si fanno degli accordi internazionali o perché sono nell'ambito di relazioni più complesse, no? O perché anche nello specifico portano dei benefici. Abbiamo intervistato inglesi che sono venuti a vivere in Italia. Di fatto anche il portoghese che viene a vivere in Italia e si iscrive alla relativa AIRE portoghese non paga più le tasse in Portogallo, ma le paga in Italia. Dopodiché, se l'Italia stabilisce che chi viene a vivere, il pensionato che viene da noi, paga il 5% perché li vuole attirare o paga quello che pagano tutti, quello poi riguarda la legislazione del paese. Quindi nessuno compie sotterfugi o atti che siano discutibili e tutto avviene nella massima legalità, spinta proprio, anzi, dai paesi stessi. Dai paesi. L'Italia ha accordi con 120 paesi nel mondo di questo tipo. Anche con l'Australia, con la Tunisia, per gli ex IRDAP possono andare in Australia, in Tunisia, in Cile. Un cittadino italiano, perché uno rimane cittadino italiano, che per questioni di lavoro, per questioni di scelta di tasse, per questioni di scelta di vita, vuol smettere di vivere all'estero e vuol tornare in Italia, si riscrive all'Italia e paga le tasse in Italia. È una così cosa come può fare legale. L'inglese, il portoghese, il tedesco. Siamo in un mondo globalizzato. Quello noi italiani a volte siamo portati, qualcuno noi ci scrive e la vive un po' come una furbizia, una non furberia. è né una furbizia, non neanche una cosa dove... Non è assolutamente così. Non è che si consiglia di espatriare. Le persone che vivono bene in Italia, va bene che siano in Italia. Ovviamente, come ci dice anche Andrea, io sono a New York, mi manca l'Italia, eviterei di pensare che fuori dai nostri confini tutto funzioni. Non è così, infatti. Assolutamente, non è assolutamente così. Non è... Attenzione, funziona meglio la Spagna, così. Però dipende. Viaggia fuori dall'Italia sa che purtroppo, e dico purtroppo con tutte le lettere maiuscole, purtroppo, sottolineato, purtroppo la cosa pubblica in Italia non è gestita come dovrebbe essere e tutti noi non possiamo chiudere gli occhi e non possiamo negarlo. Specie chi ha messo il naso in Spagna, in Francia, in Germania, in Inghilterra, in Spagna, in Portogallo, nel sud, no? In Grecia forse siamo simili, ma comunque chiusa parentesi, perché non è quello il punto. Il punto è, per esempio, noi abbiamo conosciuto italiani in Tunisia, perché dopo non c'è solo
il pensionato, a parte che abbiamo conosciuto tantissimi giovani direttori di banca che hanno lasciato uno ancora a Lanzarote, vedrete l'intervista di un dirigente bancario, donna, femmina, che ha mollato tutto in una piena carriera di successo per andare a aprire quello che era a Nord Italia. Il suo sogno, quello che era il suo sogno di aprire, di fare accoglienza, quindi hanno un relè, come si chiama, un albergo rurale nel centro di Fuerteventura, Fuerte, no? Per esempio. Quindi non è solo questione di pensionati, c'è chi cerca l'avventura, chi cerca modelli di vita più tranquilli, più calmi. Accordi bilaterali. Accordi bilaterali, sì. Quella è la parola giusta. Però bravo. Quello che vorrei dire, sì. Vai. No, volevo solo dire che è anche vero che però purtroppo abbiamo conosciuto anche gente che ha una pensione misera, che in Italia neanche potrebbe viverci, e che oggi vive in Tunisia, gente che era dipendente dello Stato, quelli che si chiamano gli ex INPDAP, ma semplicemente perché queste persone avevano bisogno non mangiavano in Italia. Avevano bisogno, no, sto parlando degli altri, che avevano bisogno di 200 euro da dare al figlio che non aveva lavoro. Quindi a volte andare a cercare un regime fiscale che per volontà del paese dove si va a vivere è previsto tale, per cui è assolutamente legale, vuol dire ritrovarsi in tasca non solo più benessere e gloria, che secondo me quando uno ha lavorato tutta una vita ha tutto il diritto di cercarla dove vuole, ma addirittura c'è anche chi lo fa perché deve aiutare i figli che non riescono a sistemarsi. Quindi questo lo dico a tutti quelli che a volte ci capita di leggere dei giudizi troppo sprezzanti, a parte che oggi non bisognerebbe più essere nazionalisti, ma almeno essere europei, no? E quindi... Vai, sto rispondendo un attimo, Davide. No, questo era per chiarire il fatto che appunto non è una fuga verso l'Eldorado. Ci sono posti che funzionano anche peggio dell'Italia, se vogliamo dire che l'Italia ha qualche problema, dove però per l'esperienza che facciamo incontrando la gente ci viene detto che la vita è più tranquilla, è più rilassata, è meno stressante. Un po' questo capita anche estraniandosi, no? Cioè laddove si va in un paese diverso, no? Specie fin quando non si impara la lingua, non si leggono i quotidiani. Mentre in Italia, come accendiamo una radio, un canale televisivo, un giornale, siamo sempre a contatto con quello che litiga, con questo che fa, col problema. In un paese dove non conosci tutto quello che succede, i volti che vedi in televisione non ti sono familiari, già quello ti dà un po' un'estraneità, per cui ti lascia vivere con meno angoscia, no? Perché alla fine, come sappiamo tutti, si finisce per seguire un po' le beghe politiche alla stregua di come si fa con Un posto al sole o Dallas, no? È una specie di puntata dietro l'altra che non ha mai fine, che non porta mai ad una conclusione, e tutto il suo ritmo e giro sembra soltanto fatto per tenerci lì davanti quella scatola e un po' imbottirci il cervello di cose che spesso fanno più comodo ad altro che a noi. Ma qui andremo su altri punti. Barbara, torna tra noi che ho finito. Scusate. No, stavo rispondendo perché giustamente Dario dice sono belle le Canarie, rispondi, però per i miei gusti ci sono troppi. Sì, da qui sto rispondendo. Ci sono troppi italiani. Allora, dipende da dove vai. Troppi italiani ci sono, in che senso tu dici troppi italiani? Perché a volte ci sono degli italiani che possono anche risultare fastidiosi, purtroppo ci sono. Noi siamo stati comunque in alcune zone dove persone urlavano, eccetera. C'è italiano, perché l'Italia è molto bella, noi italiani siamo un bel popolo, quindi comunque
perché a volte non cerchiamo troppa gente connazionale? Anche perché l'internazionalizzazione è bella, è bello parlare con uno che ha un altro punto di vista, un'altra cultura, un'altra dimensione. Quindi io ad esempio quello che trovo alle Canarie è qui ad esempio ci sono tantissimi inglesi a Lanzarote, molti inglesi, molti francesi e tedeschi, anche americani. Però ecco, questo fatto di sentire parlare varie lingue, parli con qualcuno in inglese, con altri in spagnolo, a me affascina da morire. Quindi ecco, dipende anche poi di dove vai. Ecco, a Lanzarote non ho sentito ancora tanti italiani vivere. Da Tenerife ci è arrivata ad esempio, parlando della sanità, non è detto che in altri posti la sanità è peggio dell'Italia, perché domani o dopodomani pubblicheremo questo video di Tenerife dove questa ragazza ha partorito una volta in Italia e una volta ha fatto un altro figlio alle Canarie, di preciso a Gran Canaria, a Tenerife, scusate, a Tenerife. E lei a Tenerife dice che si è trovata benissimo, ma non solo per il fatto della capacità e della professionalità, ma a livello umano, perché quello che sta accadendo in tanti posti e forse anche negli ospedali in Italia eccetera, che ci arriva a noi, è che sta carendo, c'è molta carenza di livello umano. L'umanità in Spagna si sente molto di più, è sempre presente, dalla mattina che ti saluta qualcuno, hola, che tal, come va, e anche se non ti conosce, e il sorriso, e tutto questo sentirti apprezzato, accettato anche se non ti conosce nessuno, fa bene all'animo, fa bene allo stile di vita. Non è soltanto il fatto del sole, perché comunque sia, secondo me c'è necessità di questo. Beh, io Prego. concordo con quello che dice Barbara, sono un po' più scettico, ma lo sono io per natura, no? E il simpatico, l'accogliente, secondo me lo trovi in Spagna come lo trovi in Italia o non lo trovi, no? Però è vero che c'è un clima più Io parlo del clima, non disteso. parlo delle persone singole. No, ma è bene anche dire cose, Certo, punti sì, di sì, vista assolutamente. diversi, non è che non sia così. Io non credo che esista l'Eldorado, credo che poi ognuno è mosso dalle istanze che ha dentro, no? Chi ha desiderio di cambiare, di incontrare gente nuova, per il fatto stesso che cambia, la vita lo porterà ad incontrare gente diversa. Ma ripeto, è anche vero che chi cambia portando dietro di sé tutte le zavorre, tutti i suoi limiti senza averli mai nemmeno guardati per un attimo, nel breve si ricirconda delle stesse dinamiche, no? E ci è capitato di incontrare anche questo, ripeto, italiani che si cancellano da Facebook e fanno, quindi piccole comunità che diventano fra di loro, ecco, però lì è andare lì e riproporre l'Italia qua, no? E quindi se hai deciso di vivere a Lanzarote, adesso perché devi andare a litigare su Facebook su una cosa che succede in Italia? Vuol Sì, dire che, cioè, ma vieni a Lanzarote e interessati dei platani di Lanzarote, vai a vedere i vulcani, cerca di capire cioè, cosa... il cambiamento non è solo cambiare Se devi alzarti posto. e aprire Facebook per vedere, per rispondere a quello che dall'Italia, allora statene. Bisogna migliorarsi. Quello che noi diciamo sempre è che col cambiamento, Allora, col movimento bisogna migliorarsi. Se dopo tu sei arrabbiato perché ti hanno cancellato, uno ti ha bloccato su Facebook e vai a comprare le scarpe, tu stesso ti porrai in Cosa un determinato modo che quello che sia spagnolo, cinese, bulgaro, ti manda al diavolo perché sei tu che lo richiedi. Però anche Allora, questo, poi finisci. io dico questo, che se uno lo fa perché lo desidera, se uno lo fa perché necessita, se uno lo fa perché è curioso, il cambiamento proprio di nazione così è un passaggio talmente forte che secondo noi vale la pena dargli un senso. Un'impronta Dire, importante. adesso che cambio così, voglio anche pensare
come farlo, non solo dal punto di vista pratico, ma cos'è che non mi funziona qui? Allora cerco di non rimettere in moto gli stessi. Ecco, per esempio, mi incavolo ogni volta che vedo le news, non guardo più le news, non leggo più giornali, tanto il mondo va avanti senza di me. È inutile credere ancora alla storiella che dobbiamo sapere, essere coinvolti. Io sono sempre stato coinvolto, ho sempre espresso il mio voto, non ho mai cambiato nulla. Mi hanno sempre fatto credere che sarebbe cambiato qualcosa se io, se noi, se voi. Allora uno dice cambio, bene, dico per dire, allora tolgo queste, non mi alzo Togliamo più. lo stress. Noi siamo Da dove stati arriva lo qui stress? in un bar e sentivamo degli italiani che si incavolavano della Sì. politica italiana e vivono qua. Allora Salvini. Allora, va bene, però Sì, vabbè, anche ci sta, no. se ti diverte ci sta, ma non se ti arrabbi, se ti fomenta e se ti devi comunque Se poi stressare. te bloccano su Facebook. Senti, invece una cosa volevo dire. Secondo me, intanto volevo appunto leggere quello che ci scriveva. Allora, un attimo, leggo questa cosa prima. Senza fissa dimora, vi faccio i complimenti per come ci provate a far capire il vostro punto di vista. Grazie, noi ci proviamo, speriamo che arriva. E Non poi è un facile. punto di vista che si modifica, che non ha certezze, più che altro quello che possiamo sperare è a una piccola cerchia di persone con le quali abbiamo corrispondenza, di mettere così qualche dubbio, no? I dubbi. E lui dice sono che importanti. ha vissuto 2 anni alle Canarie, Allora 8 anni in Svizzera, 4 in Francia, parla 4 lingue e ha multiculturalità che ce l'ha di famiglia. Se volete qualche esperienza diretta di vita all'estero, lui è disponibile. Scrivici una mail, Se volentieri. tu ti metti in contatto Volentieri. con noi, organizziamo una bella diretta con te dall'altra parte o un'intervista anche da Bremonto. Molto volentieri, sì. È importante avere lo esperienze scopo dirette. è veramente il nostro... questo. Qua nessuno ha la verità. No, Come vedete infatti. io la penso in un modo e lei Io in un altro. Non siamo né degli storici, siamo così in giro per capire cosa succede. Cerchiamo anche di riportare Quindi, le esperienze, no? Che parlando con le persone ci arrivano, perché tante volte ascoltare le persone e le loro storie è importante. Tante volte ci si trova soltanto a parlare della propria e non ascoltare quella degli altri, mentre parlando troppo magari si perdono tante cose, quindi bisogna ascoltare. Per quello noi abbiamo fatto questo canale, Story Hunters TV, perché almeno le persone possono ascoltare le storie degli altri e da quelle avere degli spunti, degli stimoli. Quello è importante, giusto? Ma soprattutto, certo, e ci piace soprattutto che la gente partecipi. Partecipare. No? Assolutamente. Poi noi abbiamo veramente incontrato in questi 3-4 anni dall'intellettuale alla persona più semplice, dalla persona piena di valori, alla persona, cioè il ventaglio del panorama è chiaramente ampio, perché come sono ampie le persone. Se ci sono delle persone che ci sono piaciute di più o di meno, questo è per il fatto che dicevamo prima, cioè il fatto di legare il cambiamento o, come diceva ora il nostro amico, una conoscenza un po' più internazionale, e legarla ad una capacità anche di migliorarsi, di avere delle relazioni migliori con l'altro o di avere meno pregiudizi, no? E quindi essere più socievoli anche sotto questo punto di vista. A parte uno può essere socievole anche con una certa misantropia, per esempio. No, nel senso, io sto bene qui, ma sto anche bene col camper isolato in uno scoglio. Barbaro un po' meno.
È bello confrontarsi con gente di nazionalità diverse, di culture diverse, ammirare i luoghi che la natura ci offre. Grande. Certamente. Dario. Poi ovviamente siamo sempre in cerca di storie, di cambiamento, di pensieri, noi siamo aperti a collaborazioni, cioè scriveteci volentieri, ci fa piacere ascoltare la vostra storia e la nostra mail è storyhunterstv@gmail.com, la trovate anche sul sito, c'è il form sul sito, nei contatti. Perché qualcuno ci scriveva alcuni erano dei pensionati, diceva ma sono un po' preoccupato delle zone belle d'estate come per esempio la Grecia, che però poi d'inverno diventano un po' tristi. Beh, se uno cerca quel tipo di vita, diciamo un po' sempre sopra le righe o comunque così allegra, come un posto che è in eterna vacanza, le Canarie probabilmente in Europa è il posto migliore, perché Portogallo, Grecia, che sono bellissimi, la Grecia per me è molto più bella, ma è un mio parere. D'inverno chiaramente le temperature scendono, sono buone, ma scendono anche a 12, quindi i villaggi, le città, i ristoranti chiudono, no? Quindi sono i mesi da fine ottobre, diciamo, no? Fino alla Pasqua, che sì, magari una persona sola che si trasferisce esce. Può essere un po' triste. Se ha quell'indole lì, no? Se non è uno dipende che dove, sta bene dentro casa a leggersi i suoi libri, eccetera, allora quel tipo di persona, se viene in un posto come le Canarie, non c'è stagione, c'è quindi movimento tutto l'anno è sempre sì. in mezzo a persone che si divertono, stanno al mare, sono in vacanza, sono di buon umore, passeggi e vedi la vita degli altri sempre ilare e così serena e felice come quando uno appunto è in vacanza. Allora, se uno ha questo tipo di indole, le Canarie hanno una marcia in più perché non chiudono mai. Mi aggancio a questo perché abbiamo una persona che ci ha scritto prima e mi stavo dimenticando, che praticamente ci chiede un consiglio su Fuerteventura. Loro stanno per trasferirsi a Fuerteventura. Aspetta, fammi prendere un attimo il messaggio. Maurizio Aringoli. Ciao, interessanti i vostri video. Noi ci stiamo preparando a trasferirci a Fuerte. Siamo prossimi alla pensione. Ipotizzavamo Puerto del Rosario, forse la città è bruttina ma i servizi sono adeguati. A questo possiamo forse darti un consiglio di andare a vedere anche un altro posto, che è quello che a te è piaciuto molto, si chiama Morro Hable. Morro Hable è proprio a sud del Puerto del Rosario. Ci hanno detto che Puerto del Rosario non è carinissima, infatti l'abbiamo evitata, non ci siamo andati. Però Morro Hable ha tantissimi passei, ci sono vari passei. Io adoro i passei. Avete capito? Barbara, una spiaggia grandissima, veramente bella. E ci sono tedeschi, insomma ci sono tanti tedeschi, non ci sono molti italiani, non ne abbiamo sentiti molti. Vabbè, però Maurizio lui era chiaramente, si stava preoccupando, immagino, del servizio anche, ma Morro Hable non è sanitario. Distantissimo cioè non è che tu devi andare a vivere in un posto per stare vicino all'ospedale 10 minuti. Dipende poi che bisogni hai ovviamente dell'ospedale. È almeno il doppio. Allora, Morro Hable dista, penso, 25 minuti, capito? Da Puerto del Rosario, adesso te lo dico. Comunque se lo metti su Google Map vedi la distanza e vai a vedere Morro Hable perché è una zona molto, molto carina e a sud il clima è leggermente migliore di Puerto del Rosario, che comunque sia, Puerto del Rosario è vicino all'aeroporto mi sembra, sì. Quindi non è a nord, comunque è a metà. Quello che ci dicono le persone che abbiamo incontrato qua è che gli standard sanitari sono europei, cioè qua siamo in Europa ma non da ieri, non è che queste siano terre civilizzate da 15 anni, insomma queste sono terre dove già i romani arrivarono, no? E
Lanzarote si chiama così perché Malocello Lanzarote genovese la scoprì, insomma, la riscoprì, no? Prima nel 200 e qualcosa, ma già i Fenici, i Cartaginesi, insomma, sono le latitudini più a sud dell'Europa, ma lo standard di vita è uno standard spagnolo, quindi europeo. Tra l'altro, avendo girato molto il sud della Spagna, possiamo assicurarvi che la capacità di spendere denaro pubblico ed europeo degli spagnoli, noi italiani ce lo sogniamo. Negli ultimi 25 anni a livello pubblico ci hanno superato appunto di 25 anni, perché noi siamo rimasti fermi. Giardini, le strade, la sanità, le siepi. Scusa, volevo far vedere il mare però. Vai, le siepi, perché no? Sono importanti le siepi. E quindi... Il verde. No, c'è una cura, ha ragione Barbara, del verde pubblico, della zona pubblica molto, molto bella. Allora, c'è però una persona anche in lo Valpadana. standard sanitario è molto elevato, europeo. Però anche lì noi abbiamo degli amici, agenti, per cui contattateci pure che vi mettiamo in contatto. Richiesta please, mandate un po' di sole qui a Vicenza, in Valpadana, solo nebbia a tutte le ore, vi prego, siete fantastici. Però è bella anche la nebbia, adesso non voglio dire. Lui verrebbe nella nebbia, se vuole fare cambio. No, scherzo. Sarebbe bello poter, è bellissima. 5 giorni e 5 giorni. No, sicuramente. Beh, diventa pesante il dopo un sole po', tutti i giorni. A me piace, voglio dire, più vado avanti con gli anni più piace. Più ne hai bisogno. Però sono anche un grande amante invece delle brume, dei boschi, dell'autunno, delle nebbie. Perdonate, Pino, ti rispondiamo subito. Sapete se la mancata vaccinazione esclude la possibilità di trasferirsi alle Canarie? No. Cioè, non la esclude. Qui non c'è un clima molto... Poi chiudiamo questa parentesi che sì, non ci va di parlare di questo argomento perché ne viene parlato troppo, quindi parliamo d'altro. Qui esistono in via di massima, credo, tutte le prescrizioni che esistono a livello europeo. Mascherine. Dopodiché voglio dire, qui siamo mentre parli a faccio giugno, vedere un attimo. siamo d'estate, siamo a 25 gradi, quindi probabilmente qui c'è un'incidenza anche minore e sono tutti molto tranquilli. Comunque alla tua domanda la risposta è no, non occorre essere vaccinati per entrare qui, anzi sappiamo che molta gente dall'Italia, i nostri amici delle agenzie ci dicono che mai come in questo momento, causa Covid e restrizioni, la domanda, le richieste di trasferimento qui sono aumentate tantissimo. Adesso non so se per una ragione giusta o meno, perché poi, ripeto, qui siamo in Europa, quindi non è che qui è il paese del Bengodi dove uno fa... Anzi, la polizia spagnola è bella tosta, è bella... E anche per quello c'è molta sicurezza, quindi la sicurezza c'è. La sicurezza c'è, in Grecia è un posto sicurissimo, soprattutto cioè nel senso senza andare nelle grandi città ma nelle isole, quindi appunto non so, le isole Cicladi oppure Corfù o Rodi, Creta, sono tutte isole molto sicure, quindi per quanto riguarda la sicurezza veramente state tranquilli, sia le Canarie che io adesso non so se tutte le Canarie sono sicure, qua a Lanzarote c'è molta sicurezza, Forteventura anche. E penso lo standard sia alto. Così, anche a Tenerife, sì, ce lo dicevano anche altre persone, e anche in Algarve c'è molta sicurezza, no? Quindi anche il Portogallo è un paese molto sicuro, quindi non preoccupatevi di questo, se volete appunto... No, ve lì guardatevi il video di due milanesi, lui di origine siciliana. Ah sì. Come si chiamavano? Mara e Dino, che si sono trasferiti a Lisbona. E Dino era nero, anche nell'intervista
che loro vivevano a Milano con 3 allarmi per alzarsi, dovevano disattivare un allarme, attivarne un altro, poi se lo dimenticavano, suonavano, insomma. Loro vivono a Lisbona. Non ne potevano più, sono andati a vivere a Lisbona e per questo motivo Dino era nero con i nostri politici, a ragion veduta sotto certi aspetti. Per il fatto della Li sicurezza chiamava proprio. cialtroni. Sì. Era Se voi volete un cercare impeto. questo video, che è molto interessante, lo trovate andando Bella su, testimonianza. sul nostro canale Due persone video. a modo, molto colte anche, preparate, insomma. Lui era un dirigente, lei pure, insomma, persone con una vita impegnata e anche di relativo successo, no? Che poi magari purtroppo si trovano a non essere più a proprio agio a passare la pensione dove hanno sempre vissuto. E questo è una forma di disagio, non è solo, la gente non è che se ne va perché semplicemente così eccentrica. E non tutti vanno via solo per i C'è gente che soldi. dice Cioè, io no, ho no. i miei ultimi X anni, voglio stare in un posto dove mi sento sicuro, sto bene. Ma quante famiglie anche abbiamo conosciuto che vogliono comunque cambiare paese, ma non soltanto perché l'Italia cioè, non perché si vive male soltanto, ma anche perché c'è gente. Abbiamo intervistato l'altro giorno una ragazza che vive a Lanzarote, ha vissuto a Tenerife 4 anni, 5 anni, e ci diceva proprio: io amo l'Italia, io sono italiana, amo l'Italia e adoro il mio paese, non voglio assolutamente, non parlerò mai male del mio paese, però io ho bisogno di un altro stile di vita, ho bisogno di uno stile di vita, quello canario, mi si adegua, mi si adatta totalmente, perché ognuno di noi ha delle necessità, delle esigenze, anche a livello proprio di energie, secondo me. Poi io credo di più alle energie rispetto a lui, però a livello no, energia elettrica. Ognuno di noi ha delle necessità e a volte non si possono neanche spiegare queste necessità. Ad esempio mia madre dice: ciao mamma, C'è la mamma, c'è. mi dice: perché devi sempre parlare bene degli altri paesi? Anche in Italia ci sono tante cose positive. E io dico: io non è che parlo male dell'Italia o io, cioè, sto comunque toccando con mano alcune cose e le dico: basta, cioè tutto qua. Io sono di Ostia e mi fa pena la pineta di Ostia, mi fa pena vedere quel mare così, cioè mi dispiace sinceramente, però ci sono tante cose positive invece che ovviamente cioè, possono comunque avere un plauso, che comunque possono essere il cibo, può essere la nostra cultura, la nostra passione che abbiamo appunto per la comunicazione. Ci sono tante cose positive ovviamente, e la natura che c'è in Italia, però ecco, io penso che siamo figli del mondo, quindi dobbiamo prendere il buono di ogni posto. Facciamo come Pippo Baudo, non ce ne andiamo più o chiudiamo? No, perché ci hanno chiesto delle cose, volevo rispondere prima. Rispondo e poi diciamo chiudiamo con il tramonto. Gli fai vedere un altro po' il tramonto intanto mentre... Mi sembra che abbiamo risposto a tutti e facciamo vedere il tramonto così. Purtroppo devo lasciarvi, eccetera, eccetera. Ecco qua, gli ultimi commenti sono questi, quindi a posto. Anche noi, grazie, buon anno a tutti. 2 cagne. Ci andiamo a fare 2 cagne, che quella Molti di prima di voi era... sanno che cos'è la cagna. Io voglio lanciare piccola, una richiesta. Si usa in Italia aperitivi. Una delle cose che vorrei trovare nei prossimi anni è la birra analcolica buona, come quella che fanno qui. Qui fanno delle birre analcoliche buonissime. No, volevo farvi soltanto Però questo. quando ti esprimi così non sembri una bevitrice di birra analcolica. Sì, perché io non mi esprimo così per l'alcol, mi esprimo così per il mio modo. Certo, è vero, è vero. Allora, è stato un piacere, grazie mille e siamo felici che ci avete seguito. Iscrivetevi al canale, campanella se volete ricevere le mail e prossimamente nuovi video. Ciao! A presto!